Vai, dai, niente, vedete, sciate, a piacenza, vai sulla rieda. Vai, dai, niente, vedete. Vai, dai, niente, vedete. Vai, dai, niente, vedete. Vai, dai, niente, vedete. Il muro non è aperto. Il muro non l'ha aperto. Il muro lì sotto. Il muro non è aperto. Il muro non è aperto.